tempo che passa non è più tempo, o tempo già nel breve volgersi di un palmo. I giorni andati si ripiegano, non durano abbastanza da attecchire alle stagioni. Per quanto ancora o sino a dove inseguiremo passi nella polvere, tempo è la loro origine e tempo la loro meta. Ogni altra cosa appare, poi scompare a un tratto. La morte ha una sola voce, possiede le cose due volte. Oltre la luce del sole, le nubi sono vuote forme di un'oscurità interiore in un disegno di polvere. Tempo che non giunge mai in ritardo. Appena i pochi istanti andati ci lasciano, quelli a venire si accompagnano a vicenda nella fine. Alberi vuoti puntellano, boschi vuoti. Il dialogo delle foglie da tempo inascoltato. La sua parola echeggia tra le parole. Ci inganna la sua voce, rinchiusa nel rumore di ossa infaticabili, ma non è vero o falso il tempo. Tempo che scorre sempre in altro tempo, un fiume dentro un fiume, né foce né sorgente sulle labbra dell'acqua. Con che facilità respira e taglia, o a propria somiglianza allunga il filo, a riafferrare il nodo sciolto in una corda troppo corta. Al canto dell'ultimo uccello sarà nostro il luogo dove si asciuga o sgocciola nella fessura. Calpesta semi di luce e fa buchi nel sonno del buio. Non osiamo volgerci alla luce quando termina il tormento, perché non speriamo più. Quando finirà il tempo, i giorni torneranno al proprio posto, al di là di sé. La profondità della domanda è il cuore del nulla, non ce n'è un'altra. Resiste ciò che pone fine a ciò che ha avuto inizio. Le parole continuano a fallire. Non c'è mai stato nulla più del tempo, e solo gesti a terminare o ritardare l'istante della fine e far passare la misura tra movimento e quiete. Il tempo di riallacciare le stringhe e fare il conto esatto delle stelle.